L'ansia, me ne occupo io Sei contenta adesso? Sei contenta di aver avuto tutto quello che era mio? Il mio cognome Mio padre Il mio fidanzato multimilionario Io ti ammazzo Miserabile Che fai? No, Nicolás Va bene Non ti preoccupare, Flora È stato un piacere difenderti da questa strega malata di mente Impiccione? Sì, impiccione Voi non siete altro che degli impiccioni complici di questa serpe Guardate come mi avete ridotta Guardatemi Davvero hai fatto tutto quello che hai fatto? Hai inventato e ingannato? Solo per stare con un uomo che in realtà non rispetti Altrimenti non gli avresti fatto tante cattiverie Io a te Non devo dare nessuna spiegazione E a me non interessano le tue giustificazioni Flora, c'è Franco al telefono Vieni, dai Vieni, dai Vieni, dai